Oro popopo, oro popopo, isoporudo bene a tutta sta gente, O la bala, o la gada, a tutto la lì qui viva o mi le donne Por un popo, por un popo, qui vengono la metà ma la panchandelle Di qua qua qua, un don nega, aga le balle d'où me lo fa Ho pulito il sale? Ma se vuoi che suon'eligotto, lì sale? E per cui mi faccio andare a cima suon'eligotto, l'oltre, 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 l'oltre Ma come me, in realtà, d'agrescenta, c'è scelta di fare la mattina del strike Del inizio di franzo e roba? Perché tipo di serale non fa game Ma come me, in realtà, d'agrescenta, l'oltre!